Ciao Veneti, ciao Siqui, ciao Sardi, ciao Catalani, ciao Piemontesi, ciao Furlani, ciao Sudtirolesi e tanti tanti altri. Gesena fraca dei popoli, rente i confini di un stato che si chiama Italia. E tutti sti popoli che si sta negando a parlare la propria lingua, di autogovernarsi, di poter esprimersi. E a tutti quanti ne ha detto fin da voce, te sei italiano, te che da parlare italiano. Pensavi che scuola, da putei, i ne dava fin dell'ignorante, solo perché non eravamo buoni a parlare la sua lingua, ma che ne sapevamo un'altra, la nostra. Un'altra la lingua veneta. I Siqui sapevano il siciliano, i Sardi il sardo, i Catalani i Piemontesi, i Sudtirolesi i Poreti, battui a sangue perché gli vada vale imparare a parlare l'italiano. Basta dittatura, volemo la libertà, volemo autogovernarsi, volemo essere rispettati, la nostra storia tutta negata. Ribelleve tutti, ribelleve anche altri zoo, a Napoli, in Sicilia. Non capì che se l'Italia che ne tiene tutti in caena, se l'Italia è la causa della mafia, se l'Italia è la causa del disastro economico che c'è. L'Italia è una maledizione per il nord e anche per il meridione, per tutti. Siamo tutti in caena dal stesso paron, e sto paron qua che ha costruito una rete. Una macchinazione di privilegi da far spavento. Notari, schifosi ladri, avvocati parassiti, militari parassiti, politici parassiti, Cesa parassiti, prepensionati parassiti. Siamo stracchi di sta gente, siamo stracchi di averli da mantenere. Siamo stracchi di pagare il 90% del nostro reddito a un Stato ladro per mantenere una casta di privilegiati. In Europa si è differente. Basta banche ladre. È ora di ribellarsi tutti. Basta votare Dreta, Sanca. Non esiste più una differenziazione politica. Esiste tutti del stesso partito, il partito dei privilegi. Ecco cosa che esiste tutti. E chiunque vi dirà che esiste la soluzione, che se può darvi un nuovo Stato, chiama Italia, e vi contare altro che balotte, è impossibile. È il problema, la cancrena, è il cancro vero di tutti i nostri problemi, e si chiama Italia. Italia, guardate questo termine, sto Stato anacronistico, vecchio, che spusa fin da muffa. 140 anni, di cosa? Una guerra schifosa, una prima guerra mondiale. 40.000 dei nostri soldati fucilati dai carabinieri perché gli voleva morire sotto le mitraglie degli austriaci. E dopo, la seconda guerra mondiale, una farsa, centinaia di migliaia di alpini morti al freddo e al giasso in Siberia e in Russia, per colpa di chi? Per colpa di un re fantoccio, per colpa di un badoglio, per colpa di una classe politica di ladri, busiari, traditori. E dopo? Una, due, tre repubblichette dei burattini. Burattini, ecco cosa chiese i politici, da Berlusca a Bossi, a Fini, a Veltroni, a tutti i comunisti. Tutta una farsa, erano tutti d'accordo, erano tutti d'accordo solo per una roba, per acciapparsi la pensione. Ladri. Busiari, andiamo da ribellarsi altri, ribellarsi, Rai Busiara, Vespa Busiaro, e i sotteologi, guardè Lerner, guardè Santoro, balotte, balotte, non ne fa mai parlare altri, mai, mai, non si può parlare, se gada sta dentro la sua gabbia. Ribelleve, ribelleve.